In attesa dell'ufficializzazione dei dati delle elezioni amministrative, vediamo insieme qual è stata l'affluenza alle urne in Sicilia. Sull'isola, nei 29 comuni interessati al voto, gli elettori complessivi erano 406.059. Di questi, alle urne si sono recati in 264.972, che equivalgono al 65,25% degli aventi diritto. La provincia siciliana con l'affluenza più alta è stata Trapani. Si votava ad Alcamo, dove alla chiusura dei seggi la percentuale dei votanti è stata del 79,29% degli aventi diritto. La provincia che ha votato meno invece è stata Enna, dove l'affluenza si è fissata al 49,38%. Due erano i centri ennensi chiamati al rinnovo di sindaci e consigli comunali, ovvero Barrafranca e Calascibetta. Nelle restanti 7 province siciliane l'affluenza alle urne si è attestata comunque al di sopra della soglia del 60%. In provincia di Agrigento 4 i comuni interessati: Favara, Canicattì, Montevago e Porto Empedocle. A chiusura dei seggi i votanti sono stati 55.484, dato che equivale al 63,63% degli 87.583 aventi diritto. Nella città dell'Agnello Pasquale hanno votato 21.284 elettori, cioè il 61,31% degli aventi diritto, meno 6,20% rispetto alle amministrative del 2011. A Canicattì invece l'affluenza definitiva è stata del 64,04% con 21.079 votanti, meno 6,74% rispetto alle precedenti elezioni. Spostandoci a Porto Empedocle, i votanti sono stati 10.967, ovvero il 65,25% degli aventi diritto. Anche in questo comune il raffronto con le precedenti amministrative è un dato negativo, meno 5,49%. Nel quarto e ultimo comune agrigentino, Montevago, unico con il sistema di voto maggioritario, si sono recati alle urne in 2.164, che tradotto in termini di percentuale equivale al 68,81% degli aventi diritto, meno 3,50 rispetto alle elezioni comunali di 5 anni fa. Le novità introdotte dalla legge elettorale circa le modalità di espressione del voto stesso hanno comunque creato diversi disagi, sia agli elettori che agli stessi operatori di seggio. Moltissime infatti sono le schede nulle e quelle dove non è stata attribuita la preferenza ai sindaci.